Missione compiuta, la navicella Crew Dragon ha agganciato la Stazione Spaziale Internazionale, un'altra pagina storica per gli Stati Uniti. Marilu Lucrezio. L'emozione e gli abbracci con i colleghi a bordo, un americano e 2 russi. Dopo 19 ore di volo, gli astronauti Bob Behnken e Doug Hurley entrano nel modulo della Stazione Spaziale Internazionale. L'attracco della capsula Crew Dragon è avvenuto con 10 minuti di anticipo. Soft capture complete. Intanto il razzo Falcon 9 è rientrato a terra, posandosi su una piattaforma nell'oceano. Durante il volo, in orbita, i 2 astronauti si sono rilassati, via le tute futuristiche disegnate da José Fernández, il costumista di Hollywood dei film di Batman. In pantaloni e maglietta hanno giocato con Tremor, il dinosauro che li ha accompagnati durante il viaggio, un indicatore di assenza di gravità. 3, 2, 1, 0. Il lancio ieri dal Kennedy Space Center in Florida è stato il primo dal suolo americano dopo 9 anni e il primo in assoluto di una compagnia privata. Elon Musk, congratulations. Il presidente Trump ha elogiato Elon Musk, l'imprenditore visionario che ha creato SpaceX. Questo è solo l'inizio, dice Trump. La prima donna sulla Luna sarà americana, come il primo equipaggio che andrà su Marte. E non solo. Il nuovo taxi spaziale porterà presto a bordo della stazione anche Tom Cruise per una nuova Mission Impossible. Questa volta il set non sarà una fiction. Sono pronto. Altre 2 settimane. L'emergenza